Spirito Santo Spirito Santo Consolato Vieni e santificaci Spirito Santo Soffio di vita Spirito Santo Soffio di fuoco Spirito Santo Consolato Vieni e santificaci Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo O Dio, vieni a salvarmi Signore, vieni presto in mio aiuto Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen Gesù mio, perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime Specialmente le più bisognose della tua misericordia Misteri gloriosi Nel primo mistero, contempliamo la risurrezione di Gesù Passato il sabato all'alba del primo giorno della settimana Maria di Magdala e l'altra Maria andarono a visitare il sepolcro Ed ecco che vi fu un gran terremoto Un angelo del Signore è sceso dal cielo Si accostò, rotolò la pietra e si pose a sedere su di essa L'angelo disse alle donne Non abbiate paura voi So che cercate Gesù il crocifisso Non è qui È risorto Come aveva detto Venite a vedere il luogo dove era deposto Presto andate a dire ai suoi discepoli È risuscitato dai morti E ora vi precede in Galilea Là lo vedrete Ecco, io ve l'ho detto Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo, così in terra Daci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come noi rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurre in tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte Amen Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio Ora e sempre Nei secoli dei secoli Amen Gesù mio perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime Specialmente le più bisognose Della tua misericordia Nel secondo mistero Contempliamo l'ascensione di Gesù al cielo In quel tempo Gesù apparve agli undici E disse loro Andate per tutto il mondo E predicate il Vangelo ad ogni creatura Chi crederà e si farà battezzare Sarà salvato Ma chi non crederà sarà condannato Questi poi sono i segni che accompagneranno i credenti Nel mio nome scacceranno i demoni Parleranno lingue nuove Prenderanno in mano serpenti E si avranno bevuto qualcosa di velenoso Non nuocerà loro Imporranno le mani agli infermi E questi saranno risanati Il Signore Gesù dopo aver loro parlato Fu assunto in cielo E si assise alla destra di Dio Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo e così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurre in tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio E ora è sempre nei secoli dei secoli Amen Gesù mio perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime Specialmente le più bisognose Della tua misericordia Nel terzo mistero Contempliamo la discesa dello Spirito Santo Su Maria e sugli Apostoli Nel Cenacolo Mentre il giorno di Pentecoste stava per finire Si trovavano tutti insieme nello stesso luogo Venne all'improvviso dal cielo un rombo Come di vento che si abbatte il gagliardo E riempì tutta la casa dove si trovavano Apparvero loro lingue come di fuoco Che si dividevano e si posarono su ciascuno di loro Ed essi furono tutti pieni di Spirito Santo E cominciarono a parlare in altre lingue Come lo Spirito dava loro il potere d'esprimersi Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra Daci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come noi rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurre in tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Gloria al Padre e al Figlio E allo Spirito Santo Come era nel principio Ora e sempre Nei secoli dei secoli Amen Gesù mio Perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime Specialmente le più bisognose Della tua misericordia Nel quarto mistero Contempliamo l'assunzione di Maria al cielo In corpo ed anima Mentre Gesù parlava alla folla Una donna alzò la voce e disse Beato il ventre che ti ha portato E il seno che ti ha allattato Ma Gesù disse Beati piuttosto quelli che ascoltano La parola di Dio E la mettono in pratica Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo Così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurre in tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Ave Maria Ave Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Adesso è nell'ora della nostra morte Adesso è nell'ora della nostra morte Adesso è nell'ora della nostra morte Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Gloria al Padre Al Figlio E allo Spirito Santo Come era nel principio E ora è sempre nei secoli dei secoli Amen Gesù mio Perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime Specialmente le più bisognose E la tua misericordia Nel quinto mistero Contempliamo l'incoronazione di Maria Regina dei cieli e della terra Il Tempio Celeste di Dio Saprie In esso apparve l'arca della sua alleanza E un segno grandioso apparve nel cielo Una donna vestita di sole Con la luna sotto i suoi piedi E una corona di dodici stelle sul suo capo Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra Daci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come noi rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurre in tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi pecatori Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi pecatori Adesso è l'ora della nostra morte Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi pecatori Adesso è l'ora della nostra morte Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi pecatori Adesso è l'ora della nostra morte Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi pecatori Adesso è l'ora della nostra morte Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi pecatori Adesso è l'ora della nostra morte Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi pecatori Adesso è l'ora della nostra morte Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi pecatori Adesso è l'ora della nostra morte Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi pecatori Adesso è l'ora della nostra morte Amen Ave o Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi pecatori Adesso è l'ora della nostra morte Amen Gloria al Padre e al Figlio E allo Spirito Santo Come era nel principio Ora e sempre Nei secoli dei secoli Amen Gesù mio perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime Specialmente le più bisognose Della tua misericordia Salve Regina Madre di misericordia Vita dolcezza Vita dolcezza e speranza nostra salve A te ricordiamo Resoli i figli di Eva A te sospiriamo Gementi e piangenti In questa valle di lacrime Posso dunque Avvocata nostra Rivolgi a noi gli occhi tuoi Misericordiosi E mostraci dopo questo esilio Gesù Il frutto benedetto del tuo seno O clemente O pia O dolce Regine Maria Litanie lauretane Signore pietà Signore pietà Cristo pietà Signore pietà Signore pietà Cristo ascoltaci Cristo ascoltaci Cristo esaudiscici Cristo esaudiscici Padre celeste che sei Dio Abbi pietà di noi Figlio redentore del mondo che sei Dio Abbi pietà di noi Spirito Santo che sei Dio Abbi pietà di noi Santa Trinità Unico Dio Abbi pietà di noi Santa Maria Prega per noi Santa Madre di Dio Prega per noi Santa Vergine delle Vergini Prega per noi Madre di Cristo Prega per noi Madre della Grazia Divina Prega per noi Madre Purissima Prega per noi Madre Castissima Prega per noi Madre sempre Vergine Prega per noi Madre senza colpa Prega per noi Madre amabile Prega per noi Madre ammirabile Prega per noi Madre del buon consiglio Prega per noi Madre del Creatore Prega per noi Madre del Salvatore Prega per noi Vergine Prudentissima Prega per noi Vergine degna di onore. Vergine degna di ogni lode. Vergine potente. Vergine clemente. Vergine fedele. Modello di santità. Sede della sapienza. Causa della nostra gioia. Tempio dello Spirito Santo. Tempio di gloria. Modello di vera pietà. Rosa mistica. Gloria della stirpe di Davide. Splendore di grazia. Arca dell'alleanza. Porta del cielo. Stella del mattino. Salute degli infermi. Rifugio dei peccatori. Consolatrice degli afflitti. Aiuto dei cristiani. Regina degli angeli. Regina dei patriarchi. Regina dei profeti. Regina degli apostoli. Regina dei martiri. Regina dei confessori della fede. Regina delle vergini. Prega per noi. Regina di tutti i santi. Prega per noi. Regina concepita senza il peccato originale. Prega per noi. Regina assunta in cielo. Prega per noi. Regina del santo rosario. Prega per noi. Regina della pace. Prega per noi. Regina della famiglia. Regina della famiglia. Prega per noi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Perdonaci o Signore. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Esaudiscici o Signore. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Abbi pietà di noi. Prega per noi. Prega per noi. Santa Madre di Dio. E saremo fatti degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. Signore Dio, concedi a noi, Tuoi servi, una continua salute del corpo e dello spirito. E per l'intercessione gloriosa di Maria semprevergine, liberaci dai mali della vita presente. E donaci il gaudio dei beni eterni. Per Cristo nostro Signore. Signore Dio, concedi a noi. Signore Dio, concedi a noi.